America, non è possibile. Abbiamo già distrutto la maggior parte delle nostre scienze naturali. Insurdo, ci chiamo. Quello è l'albero che abbiamo attraversato prima! Quell'albero laggiù è la stessa di prima! No! Oddio! Mi stai prendendo in giro! C'è uno scherzo! Sono divertente! Mike, ti prego, smettila! Per favore, smettila! Smettila! No, no! Smettila! No, no, Mike, non è lo stesso tronco! Non è lo stesso tronco, Mike! Sì, è lo stesso! Guarda bene, vedrai che ho ragione! È proprio lo stesso, apri gli occhi! No, non è lo stesso tronco! No, no! No, no! No, no! No, no! No, no! No, no! È lo stesso tronco! No, no! No, no! No! No, no! No, no! No! No, no! E' tutto bene. E' tutto ok. E' tutto ok. E' tutto ok. Dove ci vogliamo accappare? Insomma, siamo andati a sud e non ha funzionato. Domani proveremo a essere. Non so che dire, Josh. Che cazzo hai fatto? Andare a sud tutto il giorno e ritrovarti nello stesso punto? Siamo andati a sud tutto il giorno, ok? Abbiamo camminato verso sud tutto il santo giorno. Non so come siamo finiti qui. Dai, aspettalo che io dico o faccia qualcosa. E cosa vuoi fare, Josh? Josh? Voglio girare un film, Ete. Non è per questo che siamo quelli. Dai, giriamo questo film. Fanculo. Fanculo. Su sé, fanculo. Per favore non litigate, non vi sopporto a me non litigate. Io non ce la faccio neppure a fare quello adesso. Siamo fregati, punto e basta. Smettetela di litigare. Tutti e due. Faccio la guaggia per te. Il primo torno è mio. Dai, puoi fare di meglio. Questo è un momento nel conto, ragazzi. Abbiamo delle cose da fare. Ok, ecco la tua motivazione. Ti sei persa nel bosco, sei arrabbiata e non c'è nessuno che ti aiuti. C'è solo una fottuta strega che continua a cacarti fuori dalla tenta. Non c'è nessuno che ti aiuti qui. Ha lasciato dei gigili e tu, scema, ne hai preso uno. Già ricorsi. Non c'è nessuno qui ad aiutarti. Abbiamo camminato quindici ore oggi e siamo ritornati nello stesso punto. Non c'è nessuno ad aiutarvi. Ecco la motivazione. Ecco la motivazione. Non c'è nessuno ad aiutarvi. Grazie a tutti.